Sotto il ponte di Verona c'è una vecchia scorreggione, c'era una volta un tale che l'ha fatta nel boccale. Ma pota, a me mi piace la margherita, mi piacciono tutte le pizza, la prosciutto e i funghi, poi il calzone, quella là con le cipolle, e dopo insomma mi spuzza un po' il fiato. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Angelo di Dio che sei il mio custode, reggi, proteggi, govern, com'era, mi ricordo più niente, è passato un po' di tempo quando me la diceva la mamma, né porco cane. Adesso mi piace un casino la puffetta a me, e ovviamente anche il grande puffo, poi dopo c'è il gargamella, e... Canigia vola, poi c'è quella frase che non gli piace mai alla mamma, cavoli.